Quando sono arrivato in clinica mi sono trovato questo cane con questa freccia che passava completamente tutto il collo del cane. Una scena incredibile. Al veterinario in un primo momento sembrava impossibile fosse accaduto veramente e invece Aaron, questo è il nome del meticcio di 2 anni di circa 20 kg, simile a un Amstaff, aveva davvero una freccia lunga una quarantina di centimetri infilata nel collo. Andava sotto in profondità, è arrivata praticamente a mezzo centimetro dalla colonna vertebrale dalle radiografie che abbiamo fatto. Sotto shock il proprietario, un giovane di Fontaniva, che ha esternato sui social tutta la sua rabbia e che solo quando ha saputo che l'operazione chirurgica, durata circa 2 ore, era andata bene, si è tranquillizzato. Camminava da solo e poveretto urlava dal male. A qualsiasi movimento faceva urlava, quindi si è provveduto subito a sedarlo in modo tale da tenerlo tranquillo e togliergli il dolore. Per il veterinario c'erano pochi minuti di tempo per decidere il da farsi. Abbiamo sedato l'animale, l'abbiamo anestetizzato e poi abbiamo intubato e abbiamo fatto la chirurgia. È stato un po' complicato estrarla perché aveva una punta particolare, quindi non si riusciva a sfilare. L'abbiamo tagliata, poi abbiamo sfilata e poi sono stati ricuciti tutti i muscoli superficiali e profondi a livello cervicale. La posizione della freccia era pericolosissima, per non parlare dell'emorragia dai fori sul collo quando è stata estratta. Il povero Aaron ha rischiato moltissimo. Sicuramente di morire, perché mezzo centimetro più sotto prendeva la colonna vertebrale e sarebbe morto. In sede operatoria delle emorragie importanti, però sono state stagnate tutte e quindi è andato bene. Un episodio simile a questo veterinario era già accaduto 10 anni fa, anche se in quel caso la freccia aveva leso organi vitali, ma il cane si era salvato. Ora per Aaron basterà qualche giorno di convalescenza, ma già alla sera scondinzolava e stava meglio. Il proprietario ha spiegato al veterinario come è accaduto l'incidente. Dice che gli è scappato durante la notte e poi il cane è ritornato a casa la mattina con questa freccia sul collo. Immagini del genere devono scuotere le coscienze. Una tale violenza non può essere accettata. Della cattiveria e ignoranza dell'uomo non possono essere vittime poveri animali indifesi. È stato uno stupore e un po' di rabbia sicuramente verso queste persone che nel 2019 ancora fanno queste atrocità.